Noi negli scorsi 5 anni abbiamo portato intanto una cosa importantissima come l'autonomia fiscale per quanto riguarda le imposte locali. Non a caso stiamo lavorando, devo dare una notizia, vede? Io non volevo darle le notizie e le darò una notizia. Stiamo lavorando Un'ulteriore riduzione. no, e penso che il prossimo anno partiremo, però metteremo già le risorse adesso. Abbasseremo, unica regione in Italia, perché gli altri non possono farlo, hanno pensato, differenzieremo l'aliquota tra seconda casa e altre case. Vuol dire che noi abbatteremo l'aliquota della seconda casa in Friuli Venezia Giulia. Penso che sia una cosa di giustizia, la prima casa ovviamente non paga, la seconda casa non può essere paragonata alla terza, alla quarta, alla quinta e alla sesta casa che uno ha. Quindi noi differenzieremo quella aliquota e faremo pagare di meno ai cittadini che hanno la seconda casa in Friuli Venezia Giulia. Ovviamente per i cittadini della regione, ma anche chi vuole investire e far crescere il Friuli Venezia Giulia da altre parti d'Italia sa che qui sarà più conveniente perché pagherà meno tasse. Questa lo possiamo fare perché abbiamo conquistato una nuova competenza nella scorsa legislatura. Non solo, adesso stiamo lavorando con tutte le regioni speciali insieme per mettere al riparo, anche qua dal punto di vista tecnico me ne scuso, però gli statuti da interpretazioni che ci sono state della Corte Costituzionale dove lo Stato con norme ordinarie entrava nelle nostre competenze. Speciali. Faccio un esempio, la questione della riattivazione delle province, noi dobbiamo andare su modifica dello statuto perché la norma del Rio, che prevedeva l'abrogazione delle province, è stata ritenuta una norma di carattere economico-sociale, ma non è superiore, economico-sociale ordinaria, invece essendo economico-sociale vale per tutti, perché malgrado noi abbiamo competenza primaria. Mettiamo quindi in sicurezza lo statuto in accordo fra tutte le speciali.